E siamo tornati di nuovo Niente, ma devi far diventare sordo tutte le volte Niente, buona, devo rimanere le fiere, le inizio così, le faccio così Bravo, bravo Minesimo, bravo Minesimo Esatto, oggi si parte Perché andiamo a un'altra edizione, l'ennesima edizione Del Romex Ma questa volta doppio Doppio stand, padiglione 5, padiglione 6 Ma vogliamo partire sì o no? Sono le 5 e ancora non abbiamo fatto niente Appunto, dai, forse, dai E ho chiamato quello che guida Lavora, pufone, lavora È vero perché oggi guido io, che bello Oggi mi fate Vabbè, con il video ripartimo dopo perché sennò veramente non partimo più Che se in guido io qua, sto stronzo, non guida perché c'è la padente Ecco Bonnet con le sue canzoni Bonnet, che ci dice con queste canzoni? Non è un po' Fammi vedere le scarpe Guarda dove stiamo Guardate dove siamo Guardate un po' dove siamo Chi c'è lì in mezzo Ragazzuoli siamo arrivati al Padiglione 6 Questo qui è il 6 Guardate che roba È enorme Non sto scherzando è veramente enorme E stiamo intanto trasferendo Molte delle cose al padiglione 5 Sì Tocca farlo c'era per forza E adesso puoi iniziare il vlog Mi mancava questo suono Fai millesimo Fai vedere il capolavoro Questo suono mi mancava dall'ultima fiera Eh ma tanto questo sarà fisso Vabbè ma fai vedere il capolavoro Fermi eh Ooooo Cobo Ned Questa sarà la nuova sigla ragazzi Eh peri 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 Facciamo vedere Facciamo vedere Cosa non hanno fatto i ragazzi Guarda guarda Il fan di montaggio Tutti belli uguali precisi Ragazzoli siamo a Romics No ma ci siamo Siamo pronti Manuel Per lo spettacolo Il mio strumento di porta è questo Bella Boned Allora lì c'è la cassa Che ci sta tipo amplificando E quindi io parlo da qua Ma tu vorresti andare anche laggiù Potrei anche correre via ragazzi Corre via Non c'è assolutamente problema Grazie Questo Robics verrà Puttato giù Resettato Abbiamo finito di fare Andiamo a vedere Joker Dai è mezzanotte Dai Andiamo a vedere Joker Quando sono le 11 di sera E dobbiamo ancora magna Dobbiamo andare a magna Vogliamo andare a vedere Joker No andiamo a magna Andiamo a magna No ma andiamo a magna Ciao a tutti ragazzi Devi girare davanti Questo L'obiettivo si Cromosoma Ma questo è il focus E' sapetà Ecco ecco Faccio tipo Instagram Guarda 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 Mi tocca a me Mi tocca a me Fai i vlog Capito Ma in le parti inverse Oggi ho montato i computer Ho fatto il vlog Che ne so Guarda che roba E se vanno a No no l'ho cambiato Sto sempre in giro a comprare la roba A Garone è andato fino a più vicino Fino al mare praticamente Guys Ci è arrivata la pappa Niente Joker Guiz No a parte scherzi Ci vediamo a giocare Andiamo subito in fiera No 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 Inizia a luna A luna E finisce alle 4 Abbiamo Alle 7 E andiamo in fiera Una giornata interna nel Romix Lo speriamo a cazzare Per favore Per favore Allora ragazzi Domani Prima giornata di Romix Su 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 Forse Ma che cazzo Guarda che Goblin Guarda che Goblin Guarda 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 Peppe scappa Allora ragazzoli Sono in macchina E sono tipo Le 2 di notte Abbiamo finito il primo giorno di fiera Non ho registrato molto Perché è stato molto E dico molto difficile Assemblare tutto lo stand Che non so effettivamente Se effettivamente L'avete visto Già completato Parzialmente completato Non lo so Non mi ricordo Però Fatto sta che domani Magari avendo meno cose da fare Registrano un po' di più E niente Giornata di allestimento finita Noi ci vediamo direttamente domani Con la prima giornata di Romix Tanto sonno Ah Buongiorno guys Siamo arrivati alla prima giornata di Romix E mi sono sviato tardissimo Infatti sono ancora con gli occhi abbottonati E ho tutte le ricette del computer Che mi stanno mandando Vabbè lasciamo stare Oggi cominciamo a fare un po' di fiera vera Io mi faccio oggi Poi domani non ci sono Però mi faccio anche sabato e domenica Quindi il vlog ripartirà come al solito Come l'anno scorso Anche sabato e domenica E mi sono sviato tardissimo Bonnetta ancora non lo sa Bonnetta sa che io Dovrei già essere là in negozio Però dettagli Adesso mi sto finendo di preparare Prendo la macchina Però ci sarà un traffico Che non vi dico E Bonnetta ancora non lo sa Quindi Mi conviene sbrigarmi E E niente ragazzi Ci vediamo Lì in negozio Il barra lì in fiera Guys Beccato Peppe Sì ho anche io la maglietta Comunque non E niente Stiamo andando in negozio Che Bonnetta sta per aprire E andiamo in fiera Da stamattina che sto a cantare La canzone nuova Peppe parla con Pischelle Milazzo è capo E niente guys Noi siamo arrivati Davanti al negozio Stiamo aspettando Bonnet Bonnet che non arriva Non arriverà mai Sonno Tanto sonno Però molto euforici Per questa giornata Del Romics E aspettiamo Buonetto Basta regà Andiamo in fiera Andiamo in fiera Sì Guys Siamo pronti Dai let's go Andiamo a spaccare Sto padiglione Let's go Primo giorno Sì Primo giorno Tocca Bagno di sangue Tocca affrontare il traffico Day one Che prima cosa Guardate che stile Con la collana Arriveremo Stiamo aspettando qui Simone Perché si è dimenticato Il telefono in macchina Ma te puoi scordare il telefono Io ce l'ho sempre addosso Guarda guarda sta camminando lì Pensieroso Madonna Dai mi ne si Forza Dai mi ne si Batti Bella Come ci stiamo messi Guarda che roba Tutto preciso Bello ordinato Guarda che roba Tutti vicini Ai lati del controllo La console ha ancora da accendere Però vanno Ho capito che cazzo stavamo a fare Abbiamo fatto un casino Un casino Poi giusto da milti Mancava sempre qualcosa Mancava qualcosa Era roba totale ragazzi Mi credo Bella Basta Ragazzi il Pixar è pronto Manuela Fatti vedere Manuel Ci lo fai un ciao Dani Ciao Dani Manni Ed è partito il trap open Peppi Stiamo andando a casa Stiamo andando a casa Fa freddo Belli Ragazzoli Siamo tornati anche io e Peppe E' tornato Minesimo Mi è mancata la trap edition Come l'altra volta Quella torta Ragazzoli Giorno 3 Sabato Il più importante Già vi ho detto Quando stavo a casa Che non abbiamo vloggato molto Per motivi Di allestimento Tutte le cose da fare Ma oggi ragazzi Oggi Ci mettiamo il microfono E vi vloggo con il microfono Vi faccio vedere tutte La gente che ci sta Soprattutto con i raduni Le facciamo urlare Le facciamo fare i tormei Codomo pure ragazzi Facciamo un casino allo stand Bella Manuel Banda gente Quanti siamo Clavio Che parla con Boned Tragenica come è Fatemi un po' Guarda che roba Guardate che roba Guarda che roba Li voglio tutti insieme A chitare Guarda che roba Bellissimi Bravissimi Un applauso Forza Fatemi vedere un po' Quanto ce n'è bravi a ballare Guardate che roba Signori Io voglio altri ballerini però E loro sono bravissimi Sottolineiamo che sono bravissimi Guarda mamma mia Lanciate tutti La hashtag Guarda che roba Guarda che roba Guarda che roba Quindi Guarda che roba Guarda i cross Guarda che roba Gramxi Guarda che roba Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.